E' il vero, JoyX97, raga, è il vero, sono in live, raga, è il vero, non ci posso credere, è il vero, raga, è il vero, è il vero, no, fammi salire, please, è il vero, ho visto il canale, c'è 60 mil iscritti, non ci posso credere, è il vero, raga, è il vero. Raga, è vero, raga, sto registrando, sto registrando, c'è 66 mil iscritti, c'è 66 mil iscritti, sto registrando, raga, raga, è il vero, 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 no, JoyX97, non devi avere paura, Non sto prendendo paura, sto facendo un video, è il vero, raga, non ci credo, raga, è il vero, guarda, va il canale, è il vero.